Buonasera, buonasera, buonasera a voi che siete qui in presenza, che bello rivedervi, che bello vedervi tutti qua oggi, in questa serata di martedì, oggi 2 luglio, siamo a metà anno, 2 luglio 2024, fra un po' staremo già a Natale, a ottobre inizia, tra poco, inizia l'estate, i negozi iniziano tutti a vedere il Natale, è vero, e è il periodo che Nostra Signora, la Madonna, viene sulla terra. Il periodo di Natale è il periodo più pulito della terra, dove tutti gli esseri sono compassionevoli, sono educati, sono gentili e quindi si sforzano a fare la carità, a fare il bene e quindi almeno una volta all'anno l'energia della Terra in quel periodo è più pulita, è quando lei, con l'energia che ha, riesce a scendere sulla Terra e viene a riscattare i cari, quelli che in quel periodo disincarnano, vanno o ha tanto lavoro, perché lei, Maria di Nazareth, ha la falange di lavoratori, ha una pleiade di spiriti che è sulla sua custodia, che lavorano sulla terra, tutti coloro che sono sulla protezione di Nostra Signora, che è la Madonna. E quindi noi sappiamo che ci sono, quando ho iniziato a lavorare con la spiritualità, la Adriana, che sarà nostra ospite, fra 2 settimane, 16, sarà da noi. È bellissimo, non mancate perché ha una medianità che è fantastica, ha una spiritualità che è bellissima. E lei, la prima volta che lavoravo, mi ha detto che io facevo parte della falange di lavoratori di Maria di Nazareth, che lavorava con suicide, con i giovani, così come Sant'Agostino, Santa Monica. E quindi è bellissimo, è veramente una benedizione. E oggi non è a caso, abbiamo ricordato la preghiera della famiglia e anche Maria di Nazareth, che era da tempo che non cantavano. Ok, amici, detto questo, detto ciò, facciamo la nostra preghiera. Signore Gesù, Padre amato, ringraziamo questa opportunità di studio. Ringraziamo alla spiritualità amica che è venuta a portarci tutti questi insegnamenti, tutte queste esperienze del mondo spirituale a noi sulla terra. Ringraziamo, Signore Gesù, tutti questi amici spirituali che ci intuiscono, che ci auxiliano, che ci proteggono, che sono con noi a ogni momento della nostra esistenza, che ci auxiliano in tutte le nostre difficoltà, che possiamo sempre meritare il loro ausilio. Grazie a Gesù, così sia. Ok, nostro tema oggi non è un tema molto allegro, ma comunque perché siamo ancora molto attaccati alla materia, alle persone che amiamo. Quindi il fatto di staccarsi, di lasciare andare i nostri cari, io vorrei con questo, dello stesso modo che ho imparato, vorrei passare quello che sono gli spiriti che sono venuti a dire. Questo non sono io che dico che la vita continua, che nessuno muore, che la vita è un passaggio e non una solo inizia e finisce. Sarebbe troppo triste immaginare che la vita inizia quando nasciamo e quando andiamo via sparisce tutto, sparisce la famiglia, sparisce quelli che abbiamo amato. Per i nemici va bene, ma no, lo dobbiamo riprendere perché i nemici di oggi sono quelli che abbiamo amato un giorno con le stesse intensità che io odio, io ho amato, perché l'amore, l'odio è là, è verso la mancanza dell'amore. E l'amore è la sostituzione dell'odio, è come la luce e l'oscurità. Se c'è la luce, c'è l'oscurità. L'amore e l'odio
sono vicinissimi, perché só odia chi ha molto amato. È chiaro? Só odia chi un giorno ha molto amato. E quello amore incompreso passa a odiare. In realtà è l'amore che non è stato compreso. Comunque, nel libro del Vangelo, nostro guida, che è il Vangelo secondo lo Spiritismo, perché il Vangelo secondo lo Spiritismo? Perché il Vangelo secondo lo Spiritismo ci dà una visione del mondo spirituale e come si dice, della situazione oltre quella che noi possiamo vedere, perché noi siamo limitati con i nostri occhi. Alcuni hanno la felicità di vedere oltre, ma neanche tutti riescono e noi siamo limitati a ciò che vediamo, che possiamo toccare, che possiamo come si dice, controllare, che possiamo capire, né? Misurare. A parte questo, non misuriamo, non tocchiamo e non vediamo con gli occhi della carne, cosa fa? Non esiste, non voglio, fuori. No? E quindi, qui oggi, perdita di persone amate, inizieremo dalla psicologia, perché i psicologi hanno trovato una scrittura molto chiara su questo momento. Le 5 fasi di elaborazione del lutto. Quali sono e come ci cambiano? Che è molto importante, ho trovato che è veramente un inizio perfetto. C'è la Marica? No, non c'è la Marica, ti posso chiedere. Ciao Gilson, benvenuto. Chiara, benvenuta. Ale, Anna. Ciao. Grazie. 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 Oh, ciao, ciao. Ciao Anna. Ciao. Ok, facciamo la lettura. Cazzo, riesci a leggere? Ma riesci a leggere? Vale. Facciamo una piccola lettura che è molto importante. Allora, quando una persona a noi cara muore, il dolore può essere insopportabile. Sapere di non essere soli, poter confidare sul supporto di chi c'è vicino ed essere più consapevoli di quello che si sta provando è importante per riuscire a superare il proprio lutto e imparare a conviverci. Nel 1969 una psichiatra svizzera, Elisabeth Kubler-Ross, arrivò a definire il lutto come un processo suddivisibile in 5 fasi principali. Le 5 fasi di elaborazione del lutto rappresentano un cammino ben preciso che ogni persona si troverebbe ad affrontare dopo la perdita. L'intensità e la durata di ciascuno stadio del lutto possono ovviamente essere diverse da persona a persona e non sempre il processo si presenta così lineare e definito. È chiaro questo. È stato fantastico questa definizione che ha fatto questa dottoressa, perché è proprio ciò che accade con tutti, è il passo a tutti. 1. Fase del rifiuto e della negazione. Quando affrontiamo una perdita che ci causa molto dolore, il nostro organismo prova a difenderci negando la sofferenza che l'ha generata. Non riusciamo ad accettare quanto accaduto a causa dello stato di shock dovuto alla perdita. Spesso siamo consapevoli di quello che è successo, ma non lo vogliamo accettare. 2. Fase della rabbia. Quando cominciamo a renderci conto e ad accettare quello che è successo, iniziamo a provare rabbia con noi stessi, con la persona che ci ha lasciato o con chi riteniamo colpevole della perdita subita, con la vita stessa. Ci chiediamo cosa abbiamo fatto di male per meritarci quello che è capitato. In qualche modo, la fase della rabbia potrebbe essere considerata positiva, perché ci permette di uscire dallo stato di apatia generato dalla fase di rifiuto. Ma bisogna stare attenti a non rimanere bloccati in questo stato, perché finirebbe con ritorcersi contro di noi.
3. Fase del patteggiamento con trattazione. A un certo punto iniziamo a sentire il bisogno di mediare con la nostra sofferenza per sopravvivere. È il momento in cui cerchiamo di riprendere il controllo della nostra vita, tornando a una sorta di normalità o provando a ricostruirne una. Ma il dolore è ancora forte e il lutto non è ancora stato superato del tutto e potrebbero quindi esserci anche molti alti e bassi. 4. Fase della depressione. I continui alti e bassi in cui potremmo essere sballottati ci fanno cadere in uno stato precario di continua tristezza. Iniziamo a essere più consapevoli della nostra perdita e il dolore è ancora molto presente e forte e potrebbe manifestarsi anche con conseguenze a livello fisico. Mal di testa, aumento o perdita del peso corporeo, irritabilità, insonnia o sonnolenza. 5. Fase dell'accettazione. Lentamente arriviamo alla fine e all'ultima fase, quella dell'accettazione della perdita. È grazie a questa fase che troviamo in noi la forza di reagire e provare a riprendere in mano la nostra vita. Questo chiaramente non significa smettere di pensare o soffrire per la persona cara, ma provare piuttosto a dare un senso a quella perdita, cercando di voltare pagina e costruire nuovi interessi per riempire il vuoto lasciato. Grazie, Vale. Vuoi acqua? È chiaro questo È processo? chiarissimo, è anche tanto vero. Tantissimo vero. Le persone che ho accompagnato in questo processo di perdita delle persone care è accaduto giustamente questo processo. E da noi si dice che a cercare Dio o a cercare un centro spiritista, come da noi ci sono diversi in un quartiere, dipendendo del quartiere ci sono anche 2, per dire le persone vanno a un centro spiritista o per amore o per i dolori, no? Dopo che sono andata a tutte le chiese che esistono da noi, che sono evangeliche, sono tantissime, diverse. La Chiesa Cattolica va, alla fine dicono mia ultima strada, magari vado a provare lì. E lì arrivano dove devono arrivare. Perché? Perché la dottrina spiritista è l'unico che oggi ci fa capire e spiegare da sempre cos'è il passaggio, cos'è la vita dopo la vita. Che nessuno muore, ripeto quello che ho detto nell'inizio, ma ovvio che per qualcuno che ha avuto una perdita grave, perdere un figlio, perdere un marito, perdere qualcuno a quale amiamo, è molto difficile, ma non sono qui per banalizzare e neanche per togliere questo momento, perché quel momento iniziale esiste, esisterà sempre, dobbiamo rispettare, ma dobbiamo capire che tutto ha un processo e un tempo. Il nostro tempo in queste 5 fasi, ognuno ha un tempo diverso, ma riusciremo a superare molto più facilmente se io credo veramente in Dio. Se io non credo nell'esistenza di una vita dopo la vita, se io non credo in quello che mi ha insegnato Gesù, qual è il primo comandamento? Avrai anche Dio di fuori di me. Qual è il primo comandamento? No, sono Dio, io sono Dio, tu, unico Dio. Amare a Dio su tutte le cose e al prossimo come a te stesso. Sì, Perché? Perché, come si dice, israeliti, no? Gli ebrei. Gli ebrei, il comandamento del Vecchio Testamento era amare il prossimo come a te stesso. È venuto Gesù con il Vangelo a dire amare a Dio su tutte le cose e al prossimo come te stesso. Perché Dio ci ha dato questo? Gesù è venuto nella buona novella a darti questo comandamento perché amare il prossimo come te stesso
Chi è il mio prossimo? Tutti quelli che incontro. Quelli che è uguale a me, quelli che è diverso da me non è il mio prossimo. Quindi questa interpretazione di amare al prossimo solo ha portato a determinate società a trattare di amare solo quelli che erano dello stesso gruppo. Non puoi sposarsi con quelli, non puoi sposarsi con queste, non puoi... Faccio tutto per aiutare i miei fratelli. Mio fratello è l'unico che può vendere la capra, l'agnello nel tempio, perché è della mia stessa. E quindi il mio prossimo io faccio tutto, sì. Per questo Gesù è venuto con la buona novella a dire amare a Dio su tutte le cose, in primo piano. Perché se io amo Dio, prima di tutto, perché lo sono cosciente che che Lui mi ha creato, che il mondo può togliermi tutto. Salmo 41 o Salmo 46, mi guardi per favore Salmo 43, che dice anche se mio padre o mia madre mi abbandoneranno, io o Dio. Perché? Perché Dio è la fonte che mi ha messo qui, è Dio che mi ha trasmesso tutti gli insegnamenti che ha detto dove è scritta la legge di Dio? Dentro di me. Io ho un padre, una madre, un figlio, un fratello, amici, per imparare a convivere in società, per imparare a perdonare e amare, ma in primo posto io devo amare Dio. Perché se io so, un mondo manca con me, mi tradiscono i padri, le madri, e tutti, io continuo in piedi. Ma se io metto la mia forza, la mia fede in quello che è vicino a me, in un mortale imperfetto come me, se lì cade la perfezione, se i genitori, tutti i figli pensano che i genitori sono perfetti. No, sono esseri perfetti, sono supereroi. So che i supereroi non stanno nella nostra vita quotidiana. E quindi i genitori, quando i figli scoprono che non sono perfetti, viene la delusione, viene la delusione e dire no, ma io non voglio così, si ribellano. E questo per dire, amando a Dio su tutte le cose, io passo a credere, ma credere, cos'è credere in Dio? Avere fiducia nella vita che va avanti. Sia fatta la tua volontà. Vogliamo che sia fatta la sua volontà. Ho chiesto non ho chiesto bianco, ho chiesto nero, ma mi ha dato bianco, no. E quindi, no, ho chiesto no, non voglio. No, noi stiamo sempre cercando di fare valere la nostra posizione. È per questo che in un momento di dolore, in un momento di sofferenza, non troviamo la strada retta, la via giusta. Perché? Perché io non ho dentro di me l'alimento necessario per il mio spirito mantenersi in vita. Alimentato. Perché il mio corpo può subire la sofferenza no, il dolore, può subire anche delle privazioni, può subire delle torture, ma se io ho il mio spirito in Dio, io di quello non sento. Le prove di questo abbiamo tutti i giorni nella letteratura, nella storia, perché i cristiani che sono stati dati ai leoni per essere mangiati hanno sentito la carne che era mangiata?
Non capivo. Não, perché o loro spirito è stato portato via pela misericórdia divina, che prima di entrare prima di essere buttati ai leoni, loro pregavano Padre nostro. La preghiera che ha insegnato Gesù. Questo esempio ci ha lasciato Paolo di Tarso, è scritto, aliás, Marco è scritto, era medico, era Luca. Ha scritto Luca quando ha accompagnato Paolo di Tarso, perché la grande maggioranza delle lettere di Paolo sono state scritte da Luca, non da Paolo. Paolo dettava e Luca scriveva. L'unica lettera scritta direttamente da Paolo è stata quella ai Romani. È l'unica che ha scritto Paolo di proprio pugno. Ma comunque sono letture che alimentano la nostra anima, che ci danno forza, perché io possa veramente credere che il mondo può togliermi tutto, che io continuerò a avere fede. La tristezza, la malinconia, la saudade, che è la saudade, la nostalgia, perché malinconia da noi è un altro, la nostalgia, grazie. La nostalgia è un diritto nostro, noi dobbiamo avere, perché è un sentimento che ci porta anche a darci la differenza dell'allegria, di approfittare i momenti quando siamo allegri, quando stiamo bene. Se io non avessi quel mio momento di malinconia, che è normale a tutti gli esseri umani, e dobbiamo avere, cosa accadrebbe? Io non posso vivere un sentimento di malinconia perché diventa una depressione. La malinconia a lungo prazo, perché la malinconia deve essere come l'allegria, deve essere momentanea. Nessuno riesce a essere allegro tutto il tempo. Allo stesso modo, nessuno può essere malinconico tutto il tempo. Ossia, quando qualcuno viaggia, un figlio che abita un figlio che abita lontano, un parente, un amico, che tante volte viene quella malinconia e piange perché va a viaggiare, non va a fare un viaggio. Perché quando quelli che vanno a fare un viaggio più lungo, io non posso piangere? Logico che devo piangere. Ma all'estremo ci sono anche quelli che non piangono, che tempo, nell'epoca della mia nonna, quando ero piccolo, contrattavano e pagavano le signore per piangere. Anche da noi si chiamavano le carpintere, penso che questa è la parola giusta. Oggi io sono, correggimi per favore. Carpidera. Che nella scuola nessuno riusciva a piangere, già contrattavano queste persone per piangere durante il funerale, no? E quindi questo per dire, noi abbiamo diritto, non possiamo vivere nella tristezza, perché la tristezza con tempo diventa depressione. E non possiamo dimenticare che Chico Xavier, nostro querido Chico, ha lasciato una letteratura gigantesca delle lettere di consolazione alle madri che hanno perso i figli, che facevano coda di fronte a casa sua alle 5 di mattina, iniziavano mezzanotte, alle 5 c'era coda perché sapevano che dovevano prendere un numerino per riuscire a entrare nella sua modesta casa per ascoltare un messaggio dei loro cari che erano nell'aldilà. E quindi c'è un fiume bellissimo sul nostro sito, le lettere, le madri di Chico, che sono le lettere scritte alle madri che hanno perso i figli. Quindi questa è una consolazione o no? Sapere e condividere l'esistenza dell'aldilà. Un altro libro bellissimo, Quando si vuole parlare della vita. Questo è di Chico Xavier,
è di San Paolo questa famiglia che ha perso, questo signore ha perso Sono gli figlio. ebrei quelli lì. Sono ebrei, questo signore ha perso uno dei figli, che erano 5 figli, ha perso figlio e non conformato con questa morte, è andato a cercare Cipro. E lì è iniziato a ricevere il messaggio di suo figlio, che è venuto fuori questo libro. Un altro libro molto bello si chiama Essi vivono, che sono due ragazzi che sono morti in un incidente. La madre è andata da Chico, ha ricevuto un messaggio, ha passato a ricevere il messaggio dai suoi figli, ha scritto un libro. E quel libro è bellissimo perché essi vivono, perché i suoi figli raccontano come è che stanno vivendo nel mondo spirituale. Che uno va all'università perché quando sono disincarnati non avevano l'età università ancora. Ma lì, studiando, e sono entrata all'università, stavano si preparando per reincarnare nel futuro. È una storia bellissima, una storia vera, come abbiamo visto nel film di Divaldo Franco, no? Quindi la morte non esiste. Se avete opportunità, perché è importante l'elaborazione del lutto? Il processo di elaborazione del lutto può essere molto lungo e doloroso, ma per quanto non facile da affrontare. È un processo essenziale per provare a superare la perdita e il dolore provato e tornare a vivere. La presa di coscienza di quello che si sta provando e della fase che si sta vivendo è di grande aiuto per poter affrontare al meglio il proprio lutto, senza uscire sopraffatti. Mi ricordo che quando sono venuta qua, tutti già conoscete questa storia, che dicevo che ero fuori di Biella e stavo bene. Quando entravo a Carizio, iniziavo a sentirmi come se qualcosa mi soffocasse. Quel soffocamento, un bel giorno ho detto alla spiritualità, ma perché questo soffocamento? Perché mi sento, quando andavo a Chiavazza, ancora peggio. Mi sentivo ancora soffocare, che sembrava che qualcuno mi proprio tirasse la gola. E lì mi ha detto, perché Biella è un immenso cimitero, dove i morti sono vivi, i vivi sono morti. È vero, benissimo. Io ho detto grazie, mi avete mandato un Cristo bellissimo, siete carinissimo, mi avete tolto dal Brasile davanti al mare con tutta la vita e mi avete messo qui per un amore che è bellissimo, ma poteva andare lui in Brasile, no? Non hanno fatto così, hanno fatto in modo che io proprio non potessi spostare perché lui non si sposta. No, almeno in questi periodi, tutti questi anni, non pensava neanche. E quindi ho chiesto, ma perché questo? Non ho capito. E mi hanno detto, perché le persone sono così attaccate alla morte, ai morti e al processo della morte in sé, no? Delle funebri, dell'oro, sono dei cimiteri monumentali che costruiscono case, costruiscono degli ambienti come l'antico Egitto, no? L'Egitto che metteva tutte le cose lì, tutte le sue pertenze, tutto ciò che apparteneva agli egiziani, anche lì. E qui prendono tutti, costruiscono di più perché non si può, perché se no mettevano la casa, sellavano, dicevano che è un tumolo, no? Visitiamo. In questo modo, per dire che una famiglia con 5 figli, morre uno, non si suona più, non si canta più, non si balla più, non si può più parlare, non si può più essere felici. Come se essere felici fosse un dispetto a quello torto verso chi è morto. E quindi non hanno capito
che semplicemente quel momento, quella persona ha finito il suo percorso prima delle altre. Ha fatto un contratto più corto. Ha fatto un contratto più corto di rimanere sulla terra. Quindi questo per dire, io vengo, sto lì, ma in un certo momento devo partire. E tutti quelli che rimangono sono morti. Perché devono morire in vita. I morti, vedendo questo attaccamento della famiglia, non se ne vanno. Rimangono tutti a casa. Rimangono tutti a casa. Rimangono tutti a casa, non se ne vanno. A spiritualità ha una difficoltà di portare via questi spiriti, perché loro rimangono lì. Quindi, per dire, noi dobbiamo capire questo distacco, questo momento del lutto, come un momento al quale noi possiamo che noi possiamo aspettare che tutto passi, no? Questo non so se va lì. E quindi, per dire, come posso affrontare questi momenti? Passare il mio periodo di lutto, sì, ma dopo che passa questo periodo, io devo convivere con le persone, con il mio ente caro, devo ricordare di questo ente quando era in vita. Non dopo che muori, perché c'è anche una storiella di uno che dice, né, il marito è morto, la moglie lì che piangeva. Aí un amico ha detto, ma vuoi andare? Buttati. Vuoi morire? Vuoi andare con lui? Buttati. Sì, ma no. Quindi, se non devi buttarti, devi conformarsi. Se non vuoi buttarti e andare con lui, è inutile che stia in tutta questa sofferenza. Quindi la sofferenza in quel momento è giusto, fino a un momento a quale diciamo adesso libero questo spirito e sono libera io. Perché la vita Che anche al continua. rispetto, questo sarebbe anche un pensiero da fare, un lavoro da fare, perché è comunque il rispetto della persona che è stata prima. Anche se non ci credi, ma se vuoi trattenerlo, comunque lui ha avuto un destino diverso, e se tu hai questo pensiero qui, è un rispetto anche per quello che lui è stato prima, se vuoi considerare solo il prima, no? Esatto. Questo è il Libro degli Spiriti, nel capitolo 5, item 21, è stato scritto da questo signore, Charles Henry Sanson. No, il Libro degli Spiriti è scritto da lui. E c'è anche nel secondo capitolo, nella seconda parte del cielo e l'inferno, c'è anche di altro depoimento suo. Ma nel libro, capitolo che parla la morte di persone care, è stato scritto da lui. Perché? Membro della Società Spiritista di Parigi, desencarnò il 21 aprile, dopo un anno di una sofferente malattia, un'ora antes del suo velorio, deu-se a sua prima comunicazione in presenza di Allan Kardec. Ossia, questo è un caso inedito che tanti dubitarono come che lui prima del suo velorio già sia fatto comunicare. Prima di essere sepolto. Prima di essere sepolto, si era fatto questa comunicazione. E dopo Kardec, nel discorso che proferiva nel funerale del signor Sanson, afferma che da molto lui già aveva prevenuto la sua morte, anziché piuttosto avere paura, lui aspettava il suo arrivo come una liberazione. Affermava anche che la fede spiritista è l'unica che ci dona nei momenti difficili una immensa forza da quale só ci accorgi se la possiede. Esatto. E come faccio a possedere questa fede? La fede è qualcosa che compro, che grito, fede, vieni dove sei.
o è una conquista? È un coltivare in me questo sentimento. Afferma anche che il signor Samson ha visto nella sua morte la sua stessa rinascita, circostanza questa poco comune e che affatto si riferiva all'alto livello del suo spirito, ossia gli spiriti che hanno un livello importante possono vedere, no? Questa esperienza. Ho messo qui Cielo e Inferno perché la seconda parte del libro Cielo e Inferno è bellissimo, che sono giustamente le testimonianze di tanti spiriti che sono nell'aldilà, inclusive spiriti che hanno vissuto come re, regina, spiriti che hanno combinato di tutto, no? Scrittori. Morte prematura, questo capitolo qua del Vangelo, perdita di persone amate, morte prematura, che è scritto da lui. Grazie. 21. Quando la morte cala la sua falce sulla vostra famiglia, portando via senza pietà i giovani prima degli anziani, voi dite spesso: Dio non è giusto perché sacrifica chi è forte e con tutto l'avvenire di fronte a sé per conservare quelli che hanno già vissuto a lungo pieno di disillusioni. Perché porta via quelli che sono utili e lascia quelli che non servono più? Perché spezza il cuore di una madre, privandola dell'innocente creatura che era tutta la sua gioia? Uomini, è questo il momento in cui dovete elevarvi al di sopra dei criteri terreni della vita, per comprendere che il bene si trova sovente là, dove credete ci sia il male, che la saggia preveggenza è là, dove credete si trovi la cieca fatalità del destino. Perché misurare la giustizia divina col metro della vostra? Potete pensare che il Signore dei mondi voglia, per un semplice capriccio, infliggervi delle pene crudeli? Niente viene fatto senza uno scopo intelligente e qualunque cosa accada, essa ha la sua ragion d'essere. Se voi analizzaste meglio tutti i dolori che vi colpiscono, vi trovereste sempre la ragione divina, una ragione rigeneratrice, e i vostri miserabili interessi sarebbero una considerazione secondaria che voi releghereste molto in basso. Questa è la comunicazione di questo signor Samson, che è arrivato di là. Quante volte il proprio Vangelo dice: se io ho una prova a passare qui, ok, io ho fatto la mia prova, la mia esperienza. Di lì in poi posso avere 15, 18, 20, io sono qui il tempo necessario per compiere una prova. Per superarla. Dopo quel momento, io ho superato la prova. Che senso ha io continuare sulla terra? Se quelli continuare posso perdere tutto quello che ho guadagnato in quel periodo. È chiaro questo? Ossia, io rimanendo qui più di ciò che dovevo rimanere, se Dio veramente lasciasse ascoltare dalla preghiera di una madre, di qualcuno che non vuole che un ente caro se ne vada, noi non sappiamo tante volte, per questo quando preghiamo dobbiamo dire: Signore, sia fatta la tua volontà. Perché io lo so che tu farai tutto ciò che è il meglio. Se io insisto e la mia volontà prevalge, cosa accade con quell'esperienza di quel ragazzo che doveva andare a 21 anni, che già ha compiuto la sua prova? Lui andrà a perdersi, dovrà fare ancora un'altra esistenza con le stesse prove, con quella prova che ha preso ancora, che ha contratto.
Avete capito come funziona questa? Questo è un'aggiunta a tutto quello che sappiamo. Sì, ma è importante questo. Per questo ci sono persone come la mia zia, io voglio morire, io voglio, detto, può dire che vuole morire perché là sopra non ci vuole, ma non ci vuole, ma neanche i maschi, si qui causa già una contenda con tutta la famiglia. Ma là sopra farai una contenda con tutti gli spiriti, cosa peggio, ma ci vogliono qui, rimane qua fino a quando imparerai a non parlare della vita degli altri. E è giusto perché vivi la vita degli altri. Non ha un marito, non ha figlio, vivi la vita degli altri. E quindi quando lo imparerai a convivere senza intromettersi, là sopra dicono quella lì non lasciamo la terra. Ma è Non ha capito ancora la lezione. non ha capito, ha detto non ci vuole, può bere veleno di matto, non riuscirà a morire. Quindi stai sereno, tranquillo, cambia atteggiamento. È così, só va via, gente, che è nel momento e nell'ora giusta. Stefano? Riguardo a questo discorso, non mi ricordo in quale parte del Vangelo, ma paragona la vita sulla terra ad una prigione. Quando tu hai scontato la tua pena, quindi tu sei libero, quindi tu quando hai fatto il tuo percorso esci dalla prigione. Non mi ricordo se nel capitolo È questo 5, proprio. È questo mi qua della ricordo bene di questo pelle. esempio che spiega esattamente quello che dobbiamo fare qui e quando abbiamo superato la nostra prova, le nostre difficoltà, possiamo andare, possiamo essere liberi. Esattamente, perché non ho messo tutto il capitolo perché potete anche leggere questo capitolo che non è neanche vedi, continuando dice, credetevi, la morte è preferibile per un'incarnazione di 20 anni a quella vergognosa isregolatezza che creano desolazioni in famiglie onorate, spezzano i cuori di una madre e fanno anzitempo incanutire i capelli dei genitori. La morte prematura è sovente un grande favore che Dio accorda a chi se ne va, il quale si trova così salvaguardato dalle miserie della vita e dalla seduzione che avrebbero potuto trascinarlo alla rovina. E qui passa e c'è quella, è questo. E questa è nella stessa parte, Stefi, che parla nel capitolo 5, item 21, che è lungo, ossia dobbiamo iniziare a vedere la morte come un passaggio che dobbiamo sì avere il dolore, la sofferenza, ma tutto ha un tempo. Io penso che ci sia anche un altro aspetto. La prova potrebbe essere quella del parente, del padre, della madre, del caro, che rimanendo deve superare la prova della sofferenza, della mancanza, del distacco verso una persona cara. Potrebbe anche essere nel cammino, nell'evoluzione Una prova per del genitore, ci può esistere anche la previsione di questa prova che gli può servire per sì, bravissimo, sì. Stavamo parlando di perdita di figli perché normalmente è quel dolore che tante persone non riescono a superare. Ma comunque, come ha detto Mario, ci sono le perdite che esistono non per la prova di quel ragazzo o di quel bambino, è una prova ai propri genitori, perché sono i genitori che hanno bisogno di quella prova. Okay? solamente una prova che cambia la vita.
Sì. cambiarti anche la vita, una vita migliore, positiva, però puoi farti propendere. È una prova che puoi cambiarti la vita, sì. Ho un'amica, amica, ma è una persona che conoscenti, che nella mia città ha perso la figlia, e figlia unica, 17 anni, cercava questa figlia, cercava, ci avevo raccontato, non trovava da nessun posto, è andata alla scuola, non è tornata, è una famiglia molto ricca, e non trovavano questa figlia. Alla fine lei sconvolta, non sapeva più cosa fare, sono andata al centro spiritista. Lì non gli hanno detto chiaramente dov'era la ragazza, ma per qualche merito di questa propria famiglia ha detto alla madre che cercasse a casa, che non era fuori di casa. E lì ha trovato la figlia che è stata uccisa dal giardiniero che l'ha abusata e l'ha, come si dice, l'ha uccisa e l'ha seppellita in giardino. E quindi chi è che andrebbe a cercare nella propria casa? Quindi questo giardiniero, questo ragazzo, un ragazzo giovane anche lui, come si dice, lei mai avrebbe pensato che potesse essere lui perché era trattato come un figlio. Quindi solo la reincarnazione, le storie di vita precedente può spiegare queste cose, ma nulla toglie il suo dolore. L'unica cosa che ha fatto lei con il dolore che aveva, ha perdonato questo ragazzo e ha passato a visitare il carcere, a fare dei lavori in carcere con tutti i giovani che erano nelle stesse situazioni di lui, che avevano commesso delle atti barbare. E quindi lei ha dedicato la sua vita a prendersi cura di questi ragazzi, a migliorare la loro vita in qualche modo. Sì. Sì. È stato un esempio per tanti. Un altro esempio che già vi ho dato e che mi piace dare dell'esempio reale per comprovare quello che è scritto nel libro del Vangelo. Leggete anche il libro degli spiriti perché ci sono anche interessantissimi racconti di esperienza, non dicono le esperienze ma dicono come comportarsi. Dice, ma sarà che qualcuno si comporta così? È molto difficile comportarsi come c'è scritto lì, ma no. Una mia amica che ha perso figlio di 6 anni andando in bicicletta, da stessa età del mio figlio più giovane, e stava andando in bicicletta con suo papà, la bicicletta in una ladera, in una discesa, si è girata e il manubrio era senza la plastica, c'era solo metallo, lo è entrato nella pancia, è uscito, non c'era neanche un taglio, è uscito un goccio di sangue. Nulla. E lì mi ricordo di tutto, è un episodio lungo, non vi conterò tutto, ma lì vi dico solo che lui, una settimana prima, la madre arriva a casa, lui guardava dalla finestra, fuori dalla finestra della sua camera, e lei ha detto, Angelo, lui era Angelo, il nome, mi chiamava di Angelo, ma perché lei si è spaventata con il suo sguardo che era troppo lontano. Ho detto, ma cosa hai? Cosa guardi? Ah, è ora di tornare a casa, mamma. Già ho passato da ora di tornare a casa. Io sono ancora qui, ma io già dovrei andare, già avrei dovuto andare, ma non sono andato per conta sua. Lei si è spaventata a morte. Suo marito era spiritista, lavorava nel centro spiritista, lei no, non è mai andata, non piaceva. E lì, con questo episodio, dopo qualche tempo, lei ha passato a frequentare il centro spirita perché l'ho portata e suo marito ha abbandonato il centro perché si è ribellato contro Dio, perché ha detto che lavorava nel centro
faceva tutto, faceva la carità, faceva questo, faceva quello, e Dio ha portato via suo figlio, che non poteva e non doveva fare. E lì lui si è arrabbiato con Dio, ha abbandonato tutto, e anche la fabbrica non andava più a lavorare, aveva una fabbrica di mobili, ha abbandonato la fabbrica di mobili, ha perso tutto, ha fallito, è andato a vivere come vagabondi per le strade, a drogarsi, a bere. E questa mia amica è stata portata al centro spiritista e lì ha ricevuto un bello giorno, sono andata a prendere la casa. Lei, già ho raccontato, naturalmente tutti conoscono questa storia, lei mi ha detto: Cata, aspetta un attimo che io mi sono dimenticata di prendere una cosa. È andata sopra, ha preso un cappellino che aveva comprato per lui, che lui non aveva ancora usato. E lì ha portato con sé nel centro, era con il cappellino sulla gamba seduta. Quando è finita la riunione, c'è sempre durante la riunione qualcuno seduto facendo la psicografia in tavola. Qualche volta si legge alla fine, altre volte non. E lì questa signora ha letto la psicografia e ha iniziato: cara mamma, chiedo scusa per essere andato così presto, ma tu sapevi di qualche modo che io già stavo per andare, che dovevo andare quando compivo 6 anni. Io non sono andata primo non sono andata, non ero ancora andato perché il modo che dovevo andare sarebbe tu a guidare la macchina. Immagino che se fossi io non ero d'accordo, perché se io morressi con tu guidando la macchina, tu non saresti mai messo il tuo cuore in pace. E lì sono molto contento con il cappellino che mi hai portato. Sono felice, già sto usando, è bellissimo, mi sta benissimo. E ha mandato questo messaggio, ha chiesto scusa alla sorella perché mi ricordo che quando lui stava per uscire con suo papà per andare in questa fazenda, era come si dice? Una cascina, andare in questa cascina con un vicino, io figlio del vicino. La sorella Gabriella ha detto: no, io vengo, anche io vengo. Lui ha detto: non dovrebbe essere lei, io dovevo essere solo con mio papà. Era un'esperienza mia con mio papà. Per questo, gente, tutto è programmato, non c'è nulla che non sia programmato. E lì, dopo di questo, lui è andato, questo marito della mia amica, una settimana e mezza dopo questo lutto, lui se n'è andato con era domenica, era a casa, sul divano che guardava la televisione, questa ha iniziato a gridare sotto: vieni, andiamo via. Lui ha preso un zaino e se n'è andato. Quindi sono storie di superazione a quali un dolore forte, aveva perso il figlio, il marito esce di casa con un'altra drogata che viveva, ha portato lui a vivere questa vita, e tempo dopo la figlia uscendo dalla scuola, passando in una via, vede il papà come un barbone seduto per le strade. Lo ha accolto, ha chiamato la madre e ha chiesto di prendere lui e portare a casa. La madre, la mia amica, così ha fatto. Ha preso lui, ha portato a casa, si è preso cura di lui. Una settimana dopo che lui era a casa, arriva un cestino nella porta sua con un bebè. Che questa donna ha avuto figlio e ha detto che no, prendeva da soli, come lui non era più per le strade, ha bottato la porta di casa sua. La mia amica ha allevato questo bambino, lui è appassionato per lei. Lei ha allevato, ha dato tutto, ha messo nella migliore scuola, nella creche, dava amore, dormiva con lei a letto, faceva di tutto per questo bambino. E questo bambino è cresciuto, oggi è un uomo già grande,
e quindi ha fatto tutto per questo bambino. Il dettaglio, diceva lui nel weekend, dobbiamo andare a trovare la tua mamma. Io non voglio, sì che vai a trovare la tua mamma perché lei ha bisogno di te. E tu devi prendersi cura della tua madre. Portava lui a casa della madre e diceva tu devi stare con la tua madre perché lei ha bisogno di te. Le anime stanno insieme. Questo per dire di un dolore lei ha trasformato in un immenso amore e esempio per tanti che hanno seguito la sua storia. Ok? Quindi non è forse dell'egoismo augurarvi che restasse a soffrire con noi? Ah, questo dolore è concepibile per chi non ha fede e vede nella morte la separazione eterna. Quindi nessuno voglia banalizzare il dolore di nessuno, ma semplicemente dobbiamo ragionare che questo momento arriverà a tutti noi, tutti. Quindi dobbiamo preparare i nostri cari per questo momento. Se voi sapeste scrutare meglio tutti i dolori che vi colpiscono, vi trovereste sempre una ragione divina, una ragione rigeneratrice e i vostri interessi miserabili diventerebbero considerazione secondaria che respingereste nel profondo. Questo è il Vangelo. E perché queste parole? Dobbiamo leggere, rileggere. Siamo qui a 2023 anni e non abbiamo ancora imparato il Vangelo. Ok? Quindi, amici, l'ultimo io vorrei qui. In qual modo il conoscimento spirita e le case spiritiste possono aiutare a superare i dolori da perdita delle persone amate? L'unico modo per superare un lutto è accettare il momento e il dolore che si sta vivendo e provare a reagire. Il tempo è una variabile fondamentale perché il dolore non scomparirà da un momento all'altro, ma si affievolirà lentamente nel corso della vita. Paolo, mi leggi per favore? L'altro aiuto importante ci è dato dalle persone che ci sono vicine, senza avere il timore di rivolgersi a un esperto nel momento in cui questo non bastasse e il dolore diventasse insostenibile. Un altro modo per provare lentamente a convivere e accettare il vuoto lasciato è provare a tenere vivo il ricordo di chi ci ha lasciato. Uno dei modi per farlo è, ad esempio, aprire una raccolta fondi o fare una donazione in memoria di chi ci ha lasciato, a sostegno della lotta contro il tumore. Sarà una bellissima occasione per ricordare insieme la persona amata, permettendo allo stesso tempo ad altre persone che stanno lottando contro la malattia di ricevere l'aiuto di cui hanno bisogno. Questo è perché c'era una persona che era morta da tumore. Qui conosce lo spiritismo, corsi per conoscere la vita degli spiriti, trattamenti spirituali e fluidoterapia, il Vangelo nella residenza focolare domestico, la pratica della carità, l'acqua fluidificata magnetizzata. Sono meccanismi spirituali che ci aiutano tantissimo a superare questo momento. Quindi dobbiamo tenere presenti, poiché è donando che si riceve, è morendo che si nasce per la vera vita. San Francesco di Assisi. In verità vi dico, se uno osserva la mia parola, non vedrà mai la morte. Ossia, capiamo cos'è la vita dopo la vita.
Grazie della lettura, no? Grazie a tutti. Questo per dire, tutto il soffrimento ha un motivo di essere. Avevo messo qui per ricordarvi, noi abbiamo nel nostro sito La vita continua. Guardate questo film, è bellissimo, molto interessante, molto profondo negli insegnamenti della vita di tutti i giorni. Tutto che accade è tanto spiegativo. Nostro là, che tutti voi conoscete, ma leggete il libro. Leggete il libro perché è molto bello. E la capanna, non lo so, non mi ricordo come si chiama, che abbiamo visto il capanna. Sì, questo c'è su YouTube, potete trovare il capanna su YouTube, che è un dialogo di un padre che ha perso una figlia, suo dialogo con Dio. Prima sua rabbia, sua non accettazione, la sua rabbia, fino ai 5 processi che abbiamo visto nell'inizio, arrivare all'accettazione. Ma l'accettazione non è accettare senza capire, perché accettare senza capire è non comprendere. Dobbiamo comprendere, non accettare. E lì fa tutta la differenza. Ok? Che Dio vi benedica. C'è una mano, Iani? Ciao, ho una domanda. È basato sul racconto che hai fatto di quello che è successo alla tua amica, no? Quando è morto il figlio. Cioè, basato secondo lo che posso capire io, ma questo gli è successo perché lui al rifiutare a Dio, abbassato le sue vibrazioni, è stato preso in carico da un ossessore, giusto? Che lo ha distrutto in questo modo. È un po' la Ok, voce. ok, praticamente volevo capire se il marito della tua amica cioè, ha perso tutto perché lui allontanandosi del centro spirita ha abbassato le sue vibrazioni e è stato ossessato da un ossessore che lo ha praticamente ridotto in questo modo, giusto? Si è allontanato di Dio. Sì, cosa possiamo capire? Grazie, Iani, adesso ho capito. Cosa possiamo capire? Quando noi siamo in una vibrazione, una sintonia d'amore, o quando stiamo facendo qualcosa per amore, noi capiamo Dio. Se io abbasso la mia vibrazione, cosa accade con me? Io entro in sintonia con i spiriti che vogliono usare me per fare la loro cosa sbagliata, per drogarsi, per bere, perché io divento un piatto appetitoso a questo spirito. Possono essere spiriti ossessori sono in qualche modo, perché? Perché hanno bisogno di mangiare, di bere e utilizzano in quel momento. E può essere dei nemici, possono essere degli spiriti che dicevano, ah, quello lavora lì no centro, ma non sa di nulla, non fa le cose come si deve, o è lì ma non crede in Dio. E quindi approfittano questo momento, in qualche modo gli stanno vicino. Ma questo in qualsiasi situazione. Se io sono arrabbiata, chi è che è vicino a me? Tanti spiriti con la stessa frequenza, che io ho aperto la frequenza radio. La radio, noi siamo una radio, e la musica che suona nella mia radio, io attraggo gli ascoltatori. È così o no? Io sono in macchina, accendo la radio, c'è un rock pesante, dico, oddio, non ce la faccio. Ma ci sono tanti che l'ascoltano. Perché? Perché le sintonie sono quella. Sono io sempre che devo cambiare una sintonia. E lui è stato trascinato praticamente da questi spiriti perché si è lasciato trascinare.
perché se lui se avesse lasciato trascinare, non avrebbe vissuto quello. Oggi è totalmente normale, oggi è un'altra persona, è diventato anche un artigiano, è una persona che fa le cose bellissime, ha l'appoggio della moglie e dei figli, che oggi il figlio è grande, che c'è la figlia che ha i nipoti, sono andata adesso in Brasile, sono andata a cena con loro, e quindi per dire, la vita ci insina, ma insina di un modo bello o di un modo brutto, ma la scelta è sempre nostra. È chiaro, Iani? Sì, sì, chiarissimo, grazie, chiarissimo. Grazie. È la sintonia che noi dobbiamo cambiare. Ok? E questi esempi sono molto importanti per farci capire cosa accade veramente nella nostra vita quotidiana. Ok? Grazie amici, faccio la preghiera finale, vi faccio salutare tutti. Signor Gesù, grazie Padre amato. Proteggici, Signore, proteggi la nostra vita, il nostro cuore, proteggi, Signore, la nostra famiglia, i nostri amici, proteggi tutte le persone, Signore Gesù, in questo pianeta che cercano la conoscenza e la protezione del nostro Signore Gesù Cristo. Che possiamo, Padre amato, fidarci e dire anche, sia fatta la tua volontà, Signore. E la tua volontà è quella che è meglio per tutti noi. E sì di tutto, non possiamo essere, Signore, portati di qualche sofferenza. Aiutaci a capire, a sopravvivere, a continuare, Signore, a fidarci della vita. Grazie Gesù, così sia.